L'onda, nata dove tutto è blu, dove l'orizzonte si confonde e non finisce, sospesa in eterno, con un cuore profondo che si agita e mi muove. Porto nell'aria l'universo di voci che vive sotto di me. La mano del vento spinge il mio viaggio. Alterno sfiorare tra spazio ed abisso. Rincorro le nuvole che si disegnano in cielo. La pioggia colgo tra le mie pieghe. Gli abitanti del cielo conosco e proteggo. Mi seguo nel loro battito d'ali. Mi chiamano e mi conducono all'abbraccio con la spiaggia e la sabbia o all'impari scontro con lo scoglio e la sua ferrea legge. Il mio viaggio è finito. Ma tornerò a te, mio agente universo. Ora lasciati contemplare. Abbandonati. Grazie per laку, come bella.